Proponiamo un'altra puntata di Artisti della Carriera Siamo qui nel mio studio, del poeta pittore Gian Paolo Colocci che sarei io. Ho l'onore in questo breve filmato di illustrarvi due poesie che ho scritto per la terra di Umbria e per le loro donzelle. Ora vi leggo questa poesia. Gentil terra d'Umbria, verdi campi, disteso all'orizzonte, piantagione di tabacco. Sigri danno vita, nuvole di fumo, forte aroma. Prestigio tra le dita, personaggi illustri, bizzarre persone. Francesco nacque qui, amato da Chiara, vergine e amore. Ci presso in viale di sacra resistenza fra oblio e sogno. Questa è una. Cullato da emozioni, ci sei tu e mi basta. Mille emozioni, il tutto mi basta. Abbagliato dalle tue chiese, da freschi dipinte, della fede e storia. Verdi le colline, degli olivi di mora, maestosi cipressi. Questo bucolico esplode, irradia le membra come il tutto di te. Grazie.